Sì Allora Devo essere in quarta Non in terza Vai la Vai la Bravo Una Due Tre Marche E Certo Allora Hai voluto il montello Stavo detto fa sempre così Devi cadere dalla parte della catena Non ti scorda Devi cadere di da Ma che arrivo eh Posti mi ha detto uno Quando avete i problemi Dovete spegnere le moto Se no non si capisce cosa dite Cos'è che stavi dicendo? Questo mi sa che l'ha capita subito Spampi aiutaci tu Adesso il cavalletto Va giù ancora Dovevi fare la voler Eh ma loro sono passati Scusami Aiuto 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 Buongiorno Ha un problema col cavalletto E anche un legno C'è lì in mezzo Che gli rompe le balle Era il cavalletto o il legno? L'hanno lasciato lì in mezzo I coglioni lo stesso Non è che l'ha buttato via E' bastardo Cazzo sta tirando giù la moto Come fa? Ascolta Appoggi la moto E tiri via il legno Ma è sulla totale di vita Dai che quelli adesso non c'erano la via dei cani Tanto ci arriviamo che noi lo stesso Primo o dopo ci arriviamo Abbiamo dei problemi Al montello C'è un RR che ha un problema a cavalletto E' il pilota peggio Il pilota è tutto Il pilota non ce la fa più Ma questi qua sono buoni Che io sali Ma mano in discesa Scusami Scusami Salta su sulla moto Sali sulla moto Lascia andare tutto Lascia andare Non frenare niente Tanto c'è il suo motore Ma sei spento Via lui Giù 3 1 1 Dai E come faccio con mio nipote 3 2 1 Via Giu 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 Non si fida Ma che un montesano Dai dai Come dai dai Giriamo la dita di dietro che te la tiene Tieni la lì dietro Sì Piuttosto vado giù di là Affare di là Ma te fai la vincione qui Dai che è la dita che scende lui Sai che è la discesa io non sono amico Non ci penso proprio Aiuto Aspetta che ti aiuta giù Aspetta vinta Sei Vai A posto Mettiti giù il cavalletto Così stai Ma che te l'ho visto Si ho cane su Allora Mettiti giù il cavalletto Ma perché non va avanti Il mio problema era qua Vabbè oggi Tra la scivolata Tra le marce Insomma I suoi Buonora Buonora Ehi Cappi che ci chiamano un cuore Aspoltami Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.